Marullo, todos bailarán en la fiesta. Mambo, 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 qué de ritmo tiene el mambo, qué sonido tiene el mambo, mambo, qué gusta a mí. Es mambo que se presta para amar un gran barullo, todos bailarán. Mambo, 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 qué de ritmo tiene el mambo, qué sonido tiene el mambo, mambo, qué gusta a mí. Che avete tutte lo stesso odore. Anche Nive? Ah no, la Nive spunta di gelsomino. Sentiamo un po'. Ignorante. Ehi, non ti avrò mica morsicato. Sta attento che una volta o l'altro ti arrivo con una sberla che ti giro la faccia dall'altra parte. Dai, Nive. Però che caratterino la tua amica, eh? Almeno te, Lia, sei più gentile. Sì, perché sei un farabutto e a me gli uomini piacciono così. Io sono ignorante, ma te sei matta. Si vede benissimo che ti manca il moroso. Bravo, Dio! Perché? Ti piacerebbe a te far l'amore con me? Eh? Andiamo. Vieni? Sì, domani. La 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 la. Mambo, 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 mambo. Quasi quasi ci comincia a credere sul serio che è davvero un fiorellino. Ma che fiorellino? Presentati con la macchina, vedrai che molla anche lei. Magari, ma io per adesso c'ho soltanto la moto. Cosa fai, Gino, ti aspetti? Perché? Così ci porti a casa col barcone. Sì, ma è l'ora di finirla che ti carico gratis. Vive? Vive? Non vieni anche te con la barca di Gino? No, Tosca, andateci voi altre. Ciao Tosca! Ciao Gino, grazie, ci vediamo! Ciao Tosca! Ciao Galusta! Oscar!
La barca non si vede. Ma no, la barca la lasci in mare, non vengono mica fino qui. Secondo me non è ancora arrivato nessuno. Mai una volta che arrivino giusti. È tardi. Ehi, oh! Non si è ancora visto nessuno, eh? Sono lì che dormono. Stanotte i gavù marca TV. Ho capito. Boia, che odore. Oscar! Sì? Va un po' a vedere cosa hanno portato. Subito. Su, su chi c'è qua, andai? Lucky, Palmal. Abbiamo già controllato noi altri. Roba buona turca, egiziana americana. Pecca che causa stonato d'un can desto mar cattivo, tre sacchi se andai a finire in acqua. Abbiamo tentato noi altri di tenere le barche costai, ma non potevimo, ostrega. Tre sacchi se ne abbiamo perdita. Oi, vecchio, vieni qua, vecchio. Non siamo ancora combinati, ti sa. C'è ancora roba nostra questa. E se per questo, Gino, che stavolta il prezzo dovrà essere un tantin più alto, te l'ha capito? Va bene, allora ecco qua. Ben, quanti zeli? Quello che avevamo detto. Senti, Gino, te lo dici subito che il prezzo causa la perdita dei tre sacchi e dovrà essere un tantin più alto. Scusa, Gino, bisogna che se mettiamo d'accordo un'altra volta, sa. Ehi, Chioggia, scherziamo. Noi altri ci siamo messi d'accordo su un prezzo, 140 al pacchetto, non ti do un franco di più. Ah sì, a te fa presti, a noi altri rischio e fatica, e ti qua per mal che la vaga, beato e pacifico aspettarne. Se la finanza la ne ciapa, la ne spalla drio, caro il mio uomo. Sì, sì, dai, dai, ciapa su. Voilà, voilà. Sati carissi un po' di coscienza, come che dico mi, ant farissi a sì con la povera gente. Guarda qua, guarda. Maledetti schei. Ehi, Chioggia. Oh. Allora, come restiamo? Ma restiamo. E quando ci vediamo? Ciao. Gino, ce n'è anche 10 stecche di quelle lunghe, le prendiamo su adesso? Ma cosa me ne importa? Dammi la pila. Presente. Fa presto, io vado alla barca. Allora io tengo queste per me? Sì, ma svelta perché non ti aspetto, sai? Senti la cosa. Va via che ho fretta.
Non ti guarda l'amica dietro i carabinieri per caso? Non mi chiamo mica Lodigino io. Cos'è che vorresti dire? Lo so io, va là, fila. Dai, facciamo la pace. Ma lasciami. Sentite, noi donne, ho la barca qui. Vi carico su tutte e vi porto a casa. Ehi, Nives, ci vieni anche te? Sì, domani. Figlia d'un cane. Forza, bambini, andiamo. Adesso basta, eh? Deve ancora nascere chi le fa girare la testa, quella là. Ciao! Ciao, Lille! La testa, la sudata, la faccia rosa! Fermatevi! Pantaloni! Fermatevi! Fermatevi! Tanto vi ho riconosciuti! Siete tutti due di Borgo San Pietro! Fermatevi! Dai, dai, forza, sbrigatevi! Su, forza, correte che non vi piglia più, dai! Alle incinti! Forza, che siete vecchio! Fermatevi! O la pagherete cara! Dura la vita, Cinti? Perché non provate un'altra volta a metterci il sale sulla coda? Sì, mettiti anche te dalla parte loro. Io? E che cosa ho fatto? Chi erano? Ah, io non li conosco. Brava. Chi va con i delinquenti, o è un delinquente o lo diventa? Ah, può darsi. Però uno non è mica un delinquente soltanto perché lo dite voi. E poi io non guardo mica tanto. Sto con la gente che mi è simpatica e ciao. Sì, belle storie, sono sempre dei ladri. E la società deve difendersi. Adesso devo andare. No. Resta ancora un po'. Per cosa ridi? Rido perché mi date anche della delinquente adesso. E allora se io sono tanto delinquente, perché voi mi girate sempre intorno? Non dire sciocchezze, potrei essere tuo padre. Orfo, che bel papà. Ti compatisco perché non sai cosa dici. Lo so benissimo. Credete che non mi sia accorta che da quando non ho più i genitori e vivo da sola, mi date tanto da fare con la bella scusa di proteggermi? Buonasera, capo. Buonasera, Luciani. Nives. Mm? Non ci pensi a sposarti? No, Cinti, non ce l'ho ancora quell'idea. Vuol dire che quando quell'idea mi verrà, vi farò un fischio. Addio, Cinti, vi saluto! Buonasera, Nives. Mi dai da dormire stanotte? Boio di un ignorante. La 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 la, mambo mambo, mambo mambo, mambo mambo. La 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 rira, la la ra ra, rira rira. La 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 la, mambo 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 mambo. Scusami, non ti avevo mica visto. Quasi, quasi era meglio se mi bagnavi. E perché poi? Così. Dopo mi avresti fatto entrare per asciugarmi i pantaloni. Illusione, dolce chimera sei tu. Cosa hai paura? Che uno ti mangi se lo fai entrare in casa? Ma sei sempre pieno di gente qua. Chi? Sentiamo. La Tosca, la Maria, la Mercedes. La Caterina, la Teresa, il sindacato al completo.
Ma io è dal tempo dei tedeschi che in casa tua non ci sono più entrato. Ah, voi altri uomini siete tutti come i tedeschi. Per farsi rispettare non c'è che un sistema. Ehi, bimba, non sono mica il Cinti io. Te non sai con chi parli. Ah, lo so anche troppo. E adesso va là, curi dietro i tuoi sporchi interessi. Cosa sai dei miei interessi? So tutto, va là. Piano con le chiacchiere. Se proprio vuoi saperlo, io ho tutte le carte in regola. Ho un fratello avvocato. Sì, delle cause perse. Ma no, è vero. E cosa c'entra? Anche se hai un fratello avvocato e la mamma maestra, tanto sei un farabutto lo stesso. Come un farabutto? Io lavoro. Ma stai zitto che ti conviene. Il tuo lavoro lo sappiamo che cos'è. Vai, vai pure. E lascia stare in pace chi sgobba tutto il santo giorno. Ci vediamo domani a ballare. Ciao Gino. Ciao. Ork, chi è quella bestia lì? Permette un ballo. Bel locale questo, eh? Sì. Lei è di Comacchio? Sì, vicino. Io sono di Bagnacavallo. Ah. Ci è mai passata? No. Sono venuto su con la moto. Ehi, barista! Comandi! Un bitter! Pronto! Perdono, non l'ho fatta apposta. Scusi. Beh, cos'è adesso? Non balla più? Perché? Ma non vede che non sa ballare? Come? Impari prima e poi venga in sala. Signorina, signorina Nives. Ehi, fatilla! C'ha fatti! Ma va tutta la pista! E domenica dov'è che giocate? A Codigoro. Ci viene anche lei? Chi sa mai. Non vorrei venire che poi il Comacchio perde. Se ci viene lei a vedermi, segno due gol di sicuro. Un cognac! Non abbiamo la licenza degli analcolici. Ti ha fatto fesso, Massimo? La creda a far rabbia a me? Sì, pelo. Oh, è giusta. Dai ragazzi, andiamo a bere che è meglio, cosa stiamo a fare qua? Se paghi ti però! Io non pago niente! Sei, dopo la figura che ti fa! Quanta allegria, Nives, come su un bello moto, lì sta che por Nives se muore in amore! Ehi maestro, metti quello là! Subito! Fare le figure? Me gusta mucho. Thank you.
para armar un gran barullo, todos bailarán de la fiesta. Mambo, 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 que ritmo tiene el mambo, que sonido tiene el mambo, mambo, si gusta, sí. Mamma propria stufata la disco macchio, la caramella. La vuol far la ballerina? La paga. La paga sa varietà. Che ritmo tiene il mambo, che sonido tiene il mambo, mambo, mi gusta a me. Un altro. Che fa? Ma chi sono? Sono quei tre o quattro soliti puri, chi vuole che sia. E mia bella cavata, un po' d'educazione! Qui si danza! Ma insomma, nessuno è capace di dire niente a quei vigliacchi là? Cosa c'è? La vogliamo piantare? Pianta te! Ignoranti! Non c'è un altro posto da andare! Non pagare il biglietto e sta in caffè che aspetta! E dopo ci vediamo allora, fuori! Allora, vai a imparare le stazioni! Ma mettiti tacchi alti, vagonghi! Dove? Qui nella bocca dello stomaco.
Sciocchezze! Non è niente, vedrai che appena ci fermiamo ti passa subito! Dove vuoi che andiamo, a casa mia o a casa tua? Guarda che mi butto giù, ma stupida, vuoi che ci ammazziamo? Sai dire bene te le bugie, eh? Non credevo mica. Perché? Volevi che le dicessi di noi due? Beh, cosa ci sarebbe poi di male? Cosa sono quegli affari lì? Quasi quasi mi fai soggezione. Perché? Non ti piacciono? Mettiteli. Erano di mia madre. Te la ricordi la mamma? Altro che se me la ricordo. Chilometro che sento l'odore del mangiare. Allora dimmi, cosa c'è? Aspetta. Guarda, non sono sicuro. Non dire niente, no. Baccalà. Sì, baccalà. E allora cosa? Dimmi. Guarda. Raus, raus con quelle mani sporche! Maria, che cattiveria! Milan e Napoli 1-1. A Novara, Novara batte Bologna 1-0. A Ferrara, Spal e Torino 1-1. La classifica... Gino! Oh. Vieni un po' qua vicino a me. Dove vai?
Anche stanotte c'è il solito traffico? No, oggi è domenica. E ho fatto 7. Cosa faresti te se vincessi alla Sisal? Beh, lascia stare, tanto non vinco. Ma ammetti di vincere. Se vincessi, lo so io quello che farei. Numero uno, Comacchio, ti saluto. Poi una bella fuoriserie, per viaggiare. Quella sì, quella per prima. Viaggiare, che voglia. Per andare dove, poi? Così, quando ti sei mangiato tutti i soldi, che cosa ti resta? E te, invece, che idee avresti? Sentiamo. Tante. Pratiche, non come te. Sarò forse una stupida. Ma sono un tipo semplice che si contenta di poco. Una camera da letto 900, una cucina al completo, una bella Singer, ecco. Ma sì, e non muoversi mai di qua, vero? Bella roba. Io sono stufo di farmi mangiare dalle zanzare. Io invece arrivo a dirti che se anche vincessi alla Sisal non andrei mai via di qua. Non lo so perché, ma voglio tanto bene a questa casa. Va tranquilla, va là. Tanto la Sisal non la vinciamo. Siamo fortunati in amore, noi due. Sarà, se lo dici te. Ma ti garantisco che un po' di soldi non ci farebbero mica male. Magari vincessimo. Così potremmo sposarci, no? Per mettere su casa, in fondo, basterebbe poco. Non vuoi? Perché? Perché sei un Giuda. Gino? Gino, sta a sentire un momento. Ascolta, non dormire. Oh. Questa sera quasi di sicuro facciamo lo straordinario. Ecco la chiave di casa. Quando esci, mettila sotto la pietra. Tieni. Tieni? Se hai fame, è già tutto preparato. Rivet! Rivet! Dai, Nives, che cosa fai? Adesso vengo. Eccola qua. Io vado. Ciao, Gino. Ci vediamo questa sera. Ciao, Coca. Le tardi. C'hai sonno? No, perché? Com'è che non chiudi a chiave? Non importa. Ben Toschina, cosa c'hai oggi con quel muso? Io niente. E te che cosa c'hai che non stai mai ferma? Ecco Gino! Omaggi al sindacato. Sì, al sindacato di Polo. Sei allegro oggi, ti va sempre bene, eh? Non bene, benissimo. Dov'è che sei stato a far danno ieri, che non ti sei fatto vedere? Ieri, giorno completo di penitenza. E durante la notte, bei pensierini. Adesso eccomi qua, tutto punito come un angioletto. Come sei antipatico quando vuoi fare l'interessante. Perché antipatico? La
lasciatelo stare, poverino. Chissà mai che a forza di far penitenza la Nives non si commuove. No, con la Nives non c'è niente da fare. È speciale lei. E fa bene, è in gamba lei. In gambissima, è così che bisogna fare per essere rispettati. E sta zitto te. Andate là, che siete tutti una massa di traditori voi altri. Chi? Noi? Sì, voi altri uomini. Traditori noi, ma neanche per sogno. Quando un giovanotto va dietro a una ragazza, lui è vero, ha il suo scopo di divertirsi. Ma anche lei ce l'ha, altro che balle. La donna sì che tradisce, che fa l'amore ma intanto sotto sotto non smette di fare i suoi bravi conti. Una camera da letto 900, una cucina al completo, una bella macchina da cucire. Insomma io dico che il matrimonio è la più gran rovina del maschio. Hai voglia te che la minestra sia buona? Su, su, finiamola con sto comizio! Io sì, vedi, signora? La, la, amato! Buona che scherzava. Dai, dai, andiamo. Salve, Nives. Buonasera. Mi ha detto Gino di venire a prendere la sua giacca, l'ha lasciata qui. E perché? Come perché? Va a Trieste. A Trieste? E quando parte? Adesso. E quando torna? Chi lo sa, 10 giorni, un mese. Non dice mai niente lui. Stamattina arriva a casa e dice, fammi la valigia che devo partire. Buonasera. Buonasera. Ben, cosa volevano quelli della finanza? Sai, stanno diventando matti coi contrabbandieri di sigarette. E sono venuti a domandare se gli diamo una mano, informazioni. Insomma, quello che ci capita di venire a sapere durante il servizio. E te cosa gli hai detto? Niente, perché? Noi abbiamo già il nostro da fare con le anguille e ci basta. Tutto il resto non ci interessa. E poi a me piace vivere e lasciar vivere gli altri. Ma ciao. Ciao.
Buonasera, Nives. Buonasera. Stai ancora male? Che male d'Egitto. C'ho solo un sonno che non vedo l'ora di andare a dormire. Sei gentile a prepararvelo tutte le volte. È per questo che la sera, quando smonto, vengo a farti una visitina. Tanto, devo farmelo per me. Grazie. Di su, sei stata alla mutua a farti vedere dal dottore? E dai. Eppure è inutile, tu c'hai qualcosa che non va. E se non è perché sei malata, allora devi averci qualche magone. Non è così? Ma sto tanto bene, invece. Il lavoro ce l'ho. Da mangiare non mi manca. Tutti mi vogliono bene. La domenica c'ho il mio divertimento. Ma che magone volete che ci abbia? Sì. Può darsi. Che cosa ti fai di bello? Quando ti vedo lavorare a maglia, mi piaci ancora di più. Oh, lo so bene che non sei innamorata di me. Ma nel matrimonio, nell'unione cristiana, è mica l'amore dei sensi che conta. Io non lo cerco, quell'amore là, Nives. Per me il vero amore è tutta un'altra cosa. Non sei d'accordo con me, Nives? Che sonno. Io lo so cos'è che c'hai te. Gino Lodi. Mi sbaglio? Quello che vi ha detto una cosa simile è un povero stupido. Saranno 2 mesi che non ci vediamo neanche con lui. Oh, sì, lo so. Viaggia molto lui. È un tipo svelto. Lo credi qui ed è là, lo credi là ed è qui. Quello che ci mette una mano sopra è ben bravo. Eppure, se tu volessi... Io non voglio niente. Io, vedi, Nives, ho sempre saputo tutto. Tutto cosa? Tutto. Quello che fa, quello che ha fatto a te. Con che gusto l'avrei già rovinato quel lazzarone se potessi prenderlo sul fatto. Dovresti aiutarmi te. Io non voglio aiutare nessuno. Hai torto. Di certi individui che fanno solo del male non bisogna avere pietà. Bisogna mandarli in galera. Buonasera, Cinti. Pensaci. Buonanotte. Ehi, bambino, vieni qua. Sai dove è Gino Lodi? È là. Ehi, Gino. Dov'è che vai? Devo parlarti, andiamo un po' più in là. Cos'è sta processione? Via, via, aria! E allora? Sei ancora arrabbiata?
Sono tornato ieri da Trieste. Non è vero. È due settimane che sei tornato. Sai, ci ho pensato su molto. Non mi sono portato mica bene con te. Facciamo la pace? Senti, se sono venuto solo per una cosa. Stai attento che le guardie ti cercano. Mi cercano? Perché? Per il contrabbando. Sanno tutto di te. L'unica cosa che ancora non sanno è del magazzino del bosco dove tenete la roba. Ah, mi avevi fatto paura. Ma a te, Risù, chi è che ti ha detto che mi cercano? Lo so e basta. Io ti ho avvisato. E adesso ciao. Aspetta un momento. Però sei stata gentile lo stesso di venire fin qua. Te sei differente da tutte le altre. Sono come tutte le altre invece. No. Intanto sei la più bella di tutte. E poi c'hai cuore. E fai dei piaceri anche a uno che forse non se lo merita. Che peccato. Peccato a che cosa? Niente. Pensavo che se non fosse successo quello che è successo, sarebbe tanto bello star qui a sentire le parole che mi dici. Ma perché, Nives? Tutto può tornare bello come prima. No, no. Una volta sola nella vita. Lo sapevo prima anch'io. Per voi altri uomini può anche darsi che sia diverso. Ma per noi donne, invece, è proprio così. Adesso esageri. Che cosa è successo, poi? La fine del mondo? Cosa è successo? È successo che devo avere un bambino. Ah, è per questo che sei venuta. Quello delle guardie allora era una scusa. Deve avere un bambino. E con chi? Vigliacco! Vigliacco! Siete tutte le stesse. Vigliacco! Desidera, signorina? Voglio parlare col tenente. Prego, l'accompagno. Ehi, Pietro! Ma cos'è che fai? Stai fermo, non fare sciocchezze. Avanti! Vai avanti! Stai lì, dammi le catenelle! Indietro nella capanna, continuate la perquisizione, poi vi manderò la jeep. Stai fermo lì.
Tu vedrai, imbecille, cosa ti costa questa bella prodezza. Anche se fossero 10 anni me la pagherà. Me la pagherà quella sporca sgualdina che mi ha venduto. Me la pagherà. Desidera. Scusi, la signora è in casa? È uscita per fare delle spese. Dove? Alla merceria, lì all'angolo. Ah, tante grazie. Comincia ad andare all'asilo. Quanto tempo ha? Quasi 2 anni ormai. Signora Tosca, volevo chiederle una cosa. Lei non sa mica per casa dove potrei trovare la Nives? Da quando mi sono sposata non ci vediamo più. Ma se eravate così amiche? Sì, eravamo molto amiche. E per me è sempre lo stesso. Mi sono sposata, è vero. Poi una qui, l'altra là. Sa com'è la vita. Lei però era cambiata. Dopo la storia con Gino Lodi era diventata così cattiva. Non guardava più in faccia a nessuno, nemmeno me. Era come se neppure ci conosceva. Poi sa com'è. Dopo qui a Comacchio non si è fatta più vedere. E a casa sua non ha provato a andarci? Sarà un mese che è andata via. E nessuno sa dire dov'è. Io però devo riuscire a trovarla. Oddio, ma è proprio un bel chiodo quello che c'ha nella testa. No, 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 non è per le cose che lei va a pensare. Se sa dove la Nives lavora adesso, me lo dica su, sia buono. Se lo sapessi, volentieri. Guardi che è per il suo bene. È solo per il suo bene che la sto cercando. Allora, è vero quello che dicono? Che Gino Lodi è riuscito a scappare? Ma non è vero niente. Chi è che le ha detto una stupidaggine simile? Proprio non lo sa dov'è che può essere la Nives. Ma non so niente di preciso, cosa vuole mai? Ho sentito che poveretta, siccome qui non aveva lavoro, è andata a tagliare le canne là, su mica io, sul po' grande. Beh, adesso arrivederci. Devo proprio andare. Arrivederci, signora Tosca, e molte grazie. E scusi, sa, se l'ho disturbata. Scusi un momento. E comandi? Mi sa dire dove tagliano le canne? No, non so dire che sanno. E il taglio delle canne? Oh, e il cavoglio ancora? E il Varda? E il deve passare po' grande? E il ga 3 ore di barca ancora? Stammi a sentire, è ancora molto distante dove tagliano le canne? Mi non so, mi, quali canne? Le canne, le cime delle canne, sì, insomma, quelle cose per fare le scope. Ecco, guarda, quelle là, vedi? Ah, le piume, la vegna qua, la vegna, la vegna. Vedono lo so il faro? Sì, sì. Chi ce l'ha che taglia le canne proprio dentro la busa del meso? Con il moschito, quanto tempo? Può il mio andare col motorino, perché ne sarà anche le mie. La guarda la gente che viene a casa da lavorare le canne. Signora,
scusate un momento. Non è che voi conoscete per caso una certa Nives Mangolini? Mangolini Nives? Sì. Mi me pardonò. Ma cosa vuole, signore? De Nives la Zogne. Buonasera. Buonasera. Che senta, signor, se domani mattina è gara andrà solo a farlo, lo accompagniamo me e papà in barca. Va bene, grazie. E per dormire? Qual è la signor, se si contenta? Mammina. Puliamo il nasino. E adesso andiamo a fare la pappa, eh? Ma non piangere però, eh? Dai, Nives, che tardi! Te che ha troppi soldi da parte, eh? E ti espulso di lavorare! Non aver paura, tanto anche se faccio tardi, prima di questa sera taglio sempre più cane di voi altri. Non piangere, tesoro, su. Adesso facciamo la pappa, eh? Tanta, tanta pappa. La mamma e la pappa. Mettiamo il bavarino. Lo vedi il Bambi? Bambi! Sto. La pappa. E adesso devi mangiare presto, presto, perché poi la mamma va a lavorare. E così guadagna tanti soldi e quest'inverno ti compro un bel paltoncino. Va bene? Su, guarda, ecco la pappa. Quanta fame ha il mio tesoro. Dio, come sei bello. Ehi, vedi che cosa hai fatto, brutto cattivo? È materiale anche. Comincia anche lui a fregarsene di chi gli vuol bene. No, non devi piangere, sennò diventi brutto. Oh, ecco Ivana, vedi? Su, su, Ivana, finisci te. Su, mangia la pappina, mangia che la mamma torna presto stasera, capito? Eh? Mangia, su, mangia. E stacci bene attenta, mi raccomando. Quando è mezzogiorno dagli da mangiare, che è tutto pronto. Capito? Sì, sì, sta sicura, Nives. E mi raccomando di soffiargli il naso, che così non posso vederlo. Ciao! Fai ciao alla mamma, fa ciao. Canti, canti, nazio, la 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 la. State a sentire. Qui non lavora mica una donna di Comacchio che si chiama Nives? Mangolini Nives?
Da bravi, perché non mi rispondete? Non vi mangio mica io. Questo qui non è mica il... Non è mica Tunin, il bambino della Nives? Sì, signore. E sua madre dov'è? Dov'è che è adesso? È la via sulla bocca del Po che taglia le canne. E quando torna? Fin stasera. È lontano? A piedi, una mezza ora, mica tanto. Vengo. Su, accompagnami. Sì, signor. Ivana, ciò! Maria! Ivana! Cosa fai qua? Torna in trio subito, brutta musa! Cosa ti segno in testa della starla sui putei sui? Va via che se ti ciapo il rovino! Va via! Buongiorno, signora. Buongiorno. Nives Mangolini lavora qui? Mangolini Nives, sì. E dov'è adesso? Ma non so mica mi. Deve essere andata un po' più avanti da quella parte. Intanto, se permetti. Lo sai che ti sei fatta ancora più bella? Sarà il male che siete sempre voi a dirmelo. Già, purtroppo. Non mi chiamo Gino Lodi io. E me l'hai fatto ben capire in questi 2 anni a Comacchio. Però, prima d'andartene, un vecchio amico lo potevi salutare. Oh, basta con questi discorsi. A me non me ne frega niente di Gino Lodi, di voi e della vostra amicizia. Adesso vivo da solo col mio bambino e non me ne frega niente di nessuno. Perché parli con questo tono? Perché fai sempre così, Nives? Parola d'onore, non ti capisco. Ti pare che questa sia una vita? Questa è peggio della galera. A Comacchio lo capisco, non potevi più viverci. Ma io lo sai, io ho mia madre a Ferrara, una casa e... Basta, basta, basta! Ma perché? Perché, in nome di Dio, perché? Cerca di capirmi, Nives. Cerca almeno di ragionare. Perché ragionare? Lasciatemi in pace e andate via! Sono stufa di voi e della vostra brutta faccia da Giuda! Sta attenta! Sei diventata proprio matta? Lascia almeno che ti dica perché sono venuto. Devo dirti una cosa. Che cosa? Gino è scappato ieri dalla galera. Lo so che ho sbagliato. Quello che ho fatto poco fa, non dovevo farlo. Mi dispiace. Ma ho perduto la testa e sono sfortunato. Chissà perché, ma con te non sono mai capace di indovinare il momento buono. Ero venuto fino qua solo per il tuo bene, Nives. Volevo aiutarti. Pensavo Gino è scappato dalla prigione e non avrà che un'idea in mente. Vendicarsi. Ecco perché poco fa, quando ti sei arrabbiata, ti dicevo di venire a Ferrara da mia madre. Ma non capisci che qui sei in pericolo? Non capisci che se per caso Gino riesce a trovarti, è capace anche di ammazzarti dopo quello che gli hai fatto?
Ascolta bene, Nives. Ascolta bene, Nives. Per te non c'è che una via ormai. Devi ascoltarmi. Abbi fiducia. Vieni a casa mia. A stare con mia madre, a Ferrara. Te e il bambino. Solo così puoi salvarti. E non lo dico né per me né per te, ma per lui, per il tuo bambino. Mi ascolti, Nives? Su, vieni via. Non c'è tempo da perdere. Quel vigliacco può essere qui da un momento all'altro. Sono contenta che Gino sia scappato. Non ti rendi conto di cosa dici? E se vieni qui, l'aspetto. E se anche mi ammazza, io ho sbagliato. E me lo merito. Allora, che tu voglia o non voglia essere aiutata, io so qual è il mio dovere. Arrivederci. Renzo, con chi se l'ho nascosto tu? Insomina! Quanta paura che te gà! Resta ancora da trovare Giuseppina, Valeria e Sergio! Dai, muovite, fa presto! Sempre nascoste, puttane! Sempre nascoste!
Gianni, ti sei qua? In mezzo alle canne. E rispetto, Tunin, chissà fin dove che sarà arrivato con quelle belle gambotte che il gatto. No, no! Per cosa gatto da dir di no? Ti mi fa una rabbia che te comparia! Se stai zingari, ecco, portarlo via! Zingari, mata! Noi siamo mica qua i zingari, zingari! Ti ci sto al paese, i si affilla! Ti fanno la gara giù! I zingari si passano anche per di qua! Le faceva tun tun con i tamburini e le cantava! Ma vai a storie! Sì, sì! Quella mora la che ha tolto in braccio tu lì, mi non voleva! Se è vero, Gildo! Sì! Se è vero! Sì, sì! Omini, omini, venite tutti qua, se stai zingari di pila! Se stai zingari di pila che ti ha portato via tu lì! Ma cosa ti salta in mente? Matasi! Non siamo più nei tempi di una volta! Che ne sei venuto ad otto stamattina, apposta buon'ora, perché sapeva che io restava soli! Quelle maledette strade dei zingari! Omini, omini, c'è per i marchi che non sono qui! Tunin, corri qua dalla tua mamma. Nives, e te? Dove sei? Vieni, aiutami anche te. Era stato tanto buono stamattina e si era messo a giocare sulla sabbia, tutto chietto che neanche si sentiva. Mica che avevo dato la carne a Tocchetti, che già era venuto fame subito e se l'ha mangiata tutta. Dopo si è venuto quel signore che mi ha detto di accompagnarlo là di te. Non c'è colpa mia! Non c'è colpa mia! Thank you.
non si vede neanche. Oddio, che corrente. Dove lo avete trovato? Lassù, in fondo, quasi dal faro. Oh, signor mio benedetto, fin là è arrivato. Foro Putin. Tesoro della mamma. Così bel che sera. Povera creaturina innocente. Fusse la casa sua, poro piccin, per poter farvi una stanza come che se deve. Sappiamo peggio dei zingari noi altri. Anna, per l'amor di Dio, vaga a dire che stia zitti. Thank you.
padre. Dove sono? Ora via, si va avanti in drio come se pescasse. Costò marno, se poteva costarsene più. Adesso vi arriva qua a barchetta, aspetta solo che sia un fia de notte. Costò nato toccando un faro de ostrega. Ti butti tesoro e paia, riposi tu fiaggio. Ti avrà bisogno, no? Ti sei seriotto, Gino? Capisco, capisco. Ma c'è sempre meglio l'estero che a presonte, pa. L'estero, per un giovane come te, è tutta un'altra vita. Mi ricordo quando che andavamo a Corfù, a Salonicco, a Smirne, a Istanbul, da quei parti là, insomma. Costrega, quante donne, quante! Con quella fame di donne che avevamo dopo 6 mesi di mare. E poi là, l'uomo italiano incontra molto. Ciò, ciò, ti dormi? No, no. La libertà è la prima roba, altro che. Oggi no, alla chiesa qua chi viene. Cosa vuol dire quel segnale? Vuol dire che cala in mare la scialuppa. Meno male. I carabinieri hanno saputo che giro da questa parte. Ostrega, sul serio, Gino? Sta qua che vado su me. Thank you.
occhi, sei pronti! Dai, chiediamoci! Gino! Gino! Mi non capisci. C'era qua un momento fa e si sparì. Gino! Gino! Qui il maresciallo. È là. Buongiorno, signor maresciallo. Che c'è? Sono Gino Lodi. Grazie plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedictus fructus ventris tui. Ave Maria, grazie plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Jesus. Ave Maria, grazie plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedictus. Signor maresciallo, avrei bisogno soltanto di mezz'ora. Ave Maria, grazie a te. Levagli le manette, va. Ave Maria, grazie a te. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Jesus. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Jesus. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedictus fructus ventris tui. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum.
Oh!